Orfeo. Anche stanotte, dietro la cortina delle palpebre chiuse, nella stanza dei sogni senza tempo, che confina col sonno senza tempo, con costanza, testarda, t'aspettavo. Una collina, d'un tratto c'era nella dissonanza d'una finestra verde, e una marina verde, incongrua, e una vela in lontananza verde. Non so per quale melodia, con la mia lira pallida di vetro, scendevo nelle pieghe della notte, e come Orfeo, scendevo nelle grotte degli inferi. Eri lì, ma sulla via, nel risalir, mi son voltata indietro. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.